Omiel! Si Baby Satana? Si è arrivata la tua pgella! Fai schifo! Ma se non vado a scuola dal 2009? Ti metto in polizione! Ah, sentiamo! Cosa fai? Mi togli il telefonino, ahahah! No! Ti prendo, si avvazzate! Oh, porca troia! Oh, no! Ti piace la mamma mamma satana? No, rivolgo a quella di prima E va bene Eccomi qua Mamma Che bello Pensa che mi picchiava con la ciabatta Oh, lei usava la ciabatta Sì Io la cinghia Vieni qua Le grida di mia madre La sua rabbia I suoi insulti Finalmente tornata Tutto è bene Quel che finisce bene Oh, quasi Ma Il prego è L'ora